Girate leggermente a sinistra, poi fra 70 metri girate a destra. Girate a destra, poi fra 80 metri girate leggermente a sinistra. Grazie a tutti i nostri spessi! Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.